La nostra regione è interessata dal passaggio di un complesso sistema perturbato proveniente dal nord Europa, perturbazione che sta determinando estese precipitazioni che tra il Casertano ed il Beneventano hanno assunto carattere temporalesco. Nelle prossime ore i fenomeni tenderanno a concentrarsi sulle aree centro-meridionali della regione dove, specie sul Cilento, assumeranno carattere di temporale con occasionali grandinate. Dal pomeriggio la nuvolosità tenderà ad attenuarsi ad iniziare dalle aree costiere più settentrionali della nostra regione e i fenomeni risulteranno più sporadici fino a cessare del tutto entro la serata. Questo grazie alla temporanea rimonta di un campo di alta pressione che interesserà la nostra regione nelle giornate di sabato e domenica. Ma ecco in dettaglio il tempo previsto per questo weekend. Sabato 6 giugno, cielo generalmente poco nuvoloso ovunque, con locali addensamenti pomeridiani lungo la dorsale appenninica dove potrebbe verificarsi qualche isolato rovescio. Temperature in lieve aumento nei valori massimi, venti tra debole e moderati da nord-ovest e mare mosso con moto ondoso in graduale attenuazione dal pomeriggio. Domenica 7 giugno, ancora condizioni di cielo poco nuvoloso, con tendenza ad addensamenti anche consistenti nel corso del pomeriggio, segnatamente nelle aree interne dove non si escludono locali piovaschi. Temperature in ulteriore lieve aumento, venti deboli di direzione variabile con una maggiore componente occidentale, mare poco mosso. Nei primi giorni della prossima settimana l'alta pressione subirà un nuovo cedimento a causa dell'avvicinarsi di una nuova depressione che dalla Francia potrebbe evolvere verso la nostra penisola, determinando ancora condizioni di instabilità con altre occasioni per piogge, soprattutto nella seconda parte della prossima settimana. Dunque, stabilità estiva rimandata a data da destinarsi, ma per maggiori dettagli invito come sempre i telespettatori a consultare i prossimi aggiornamenti che pubblicherò sulla pagina Facebook Meteo Cilento.